Ragazzoli belli, benvenuti a tutti quanti su questo nuovissimo video. Oggi ragazzi, un po' di Valorant perché mi sono resa conto che comunque, pur avendo una community basata principalmente su Fortnite, ho comunque una piccola parte di community che è interessata ai contenuti di Valorant. A maggior ragione ragazzi per questi tipi di video, vi chiedo appunto di supportarmi e magari di lasciare un bel mi piace a questo video e di commentare, proprio perché comunque è una tipologia di video che non è proprio per tutti quanti, diciamo, i gamer. Vi spiego un attimino, molto velocemente, che cosa abbiamo fatto in questa partita. Intanto ragazzi, come avete visto dal titolo, si tratta appunto del Twitch Rivals, un torneo organizzato da Twitch dove io sono stata invitata e in questa partita che andete a vedere abbiamo vinto 1250 dollari, da ovviamente dividere. È stata una partita intensa, giocata fino alla fine e peraltro ci tengo a precisare che io non stavo neanche utilizzando il mio operatore, il mio campione. Questo perché la mia squadra aveva bisogno di utilizzare altri tipi di personaggi e mi sono, diciamo, tra virgolette, adattata e ho giocato un personaggio che non ho mai giocato e che peraltro non mi piace nemmeno. Quanto c'è ragazzi, io spero che questo video vi possa piacere. Fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate e vi ricordo ragazzi di seguirmi tutti i giorni in live streaming su Twitch. Trovate il link in descrizione ragazzi, quindi non perdetevi le mie live streaming di tutti i giorni. Ragazzi, una buona visione della vostra Martina. Questo è tutto. Ok. Steps. Shot. Ce ne sono tre almeno. Turno. Slow o long? Non sono ancora entrati. Ah, un bello slow. Stai ficando se vuoi. Sono tornati indietro. Io backo, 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 backo. Durante ho giulato. Quanto non sono smaccato il window. Spike piazzata. Flank, non c'è qua non è enforced. Dovebuo curare? Ciacciate imagini. Guarda sotto window. Guarda sotto window. Manca un solo nemico. uno di un atto è studizio bravi brava mano quello che ci ha fatto siamo messi in fila indiana non era collaterale io ragazzo avanti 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 a non c'è nessuno avanti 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 guardo l'onghi o lato ok ragazzi l'onga di ccc uscito va bevano via questa ma la bomba siamo la bomba 50 50 bene bene ragazzi ha fatto uno shot in sé mi ha tolto telecamera io ruoto ti lascio la sola nessuno un po' a destra porta fuori double una testa di lungo arrivo contatti aiuto mortone no e ccc ha sparato bravi hanno messo una che gina penso bush a penso parto lungo e volo da volo b morto uno fuori doppio porta fuori doppio non ho doppio non lo sai per sua eh ok vado c io vado doppio io vado più io vado doppio io muro in b è andato quindi possono entrare manca un solo nemico bravo nice eh window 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 last dattemi da mano nice bravi bravi ragazzi non va non va non è più beh dovrebbe essere Nicolara adesso quindi non è più uscito io lontano due rim sono fuori mid morto uno doppio porti dentro un altro un pocino quello un pocino lo prendo lì o qua lo prendo lì o qua lo prendo lì o qua lo prendo lì lo prendo lì è morto uno è morto uno è eliminato doppio la granola doppio è un pocino giù la testa no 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 son morto son morto sono morto Cypher e Dumbledore col pompa era, capace che prende per ore il phantom Non lo dico, aspetta Non lo ho fatto adesso Stai l'ultima volta Bravo Non mi aspettavo sinceramente che... Che si è preso il pompa, to be honest Phantom Morto Morta la canna Ah, oh f*** Arrivo io B Morto Non ucciderai i miei alleati Arrestato Wind Arrestato Wind Arrestato Wind Vabbè, vabbè in C, vabbè in C Provo di rest, sblovo Vado Copro Dumbledore, ti copro Morto, morto, morto Torno, torno a via, che c'è ancora il muro però Tengo io c'è Davo, davo, davo Salto Provo su mio dio Hanno spaccato il wall? Sì Vado via Arriva dopo dell'operator Ultimo giocatore rimasto So esattamente dove siete Spike piazzata Un solo nemico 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 Senti qualcosa Lapo Non sai perché piazza la trappala Ma quello non ci supisce Molto monomini Sì, fatto Drone, drone da che parto? Chiaro, chiaro Doppia porta Doppia porta Un solo nemico Outro Prezzo Brava, maggi Cero, cero Ce l'ho Hai vinto qualcosa? Lapo no Però se mi copri prendo l'orba Troppo Ho doppia due vai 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 hanno murato plantano l'avete spottato l'avete spottato ai fuori domani seconda la bella double pushiamo marty pushiamo dal nico hanno smaccato da me per la prima volta ho volato io morto ccc 120 ccc 120 spake piazzata un giocatore rimasto Se vede Eh, ct Fox, double threat Sì, che slow io, intanto è no 2 Ok, short, we are Ho fatto la smoke Ok, tornati indietro Sì Tornati indietro Sì Slow, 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 volcato Vai, andiamo, andiamo Attento Morto, morto Altro letto doppia Coprite, coprite Sappate che sono senza wall E neanche solo finita CT1 2 CT Raids 60 Sono low Velo l'area Sto asfruttando Ricarico, ricarico Io ho fatto 60 Io ho fatto 60 Giochiamo safe Giochiamo sul defuse Pico io, pico io, pico io Non sta defusando Non sta defusando Sto defusando, sta defusando Sto defusando Gravi Gravi Buona, buona, buona Good job, good job Spazzo, spazzo Tira la flash Si è pulita Tira la flash Smock ready Smock partita Let's go Lascio una Non posso wallare, c'è una Oh, la, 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 la Era super la scatola Lantato Un degno sacrificio Vado short Vado Vado Chill Sto sfruttando Buona Bravissima Buona Bella Momento decisivo Rip Ce l'hai addosso Ce l'hai addosso Sto prendo l'orbo REST per dopo Ti cura? Sto pushando Sto pushando Davildor Eh, stavo Prendendo Spazzo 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 E poi vi citti andiamo Spazzo Nice Il mio phantom Cazzo l'hai Bravo 1v1 E la ulti Sparker Sparco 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 l'hai suonata, l'hai suonata Let's go, let's go, che onde maestro? Comunque ora Comunque, vado entrati, faccio la feccia Ultro side, 3, 2, 1 Partita, partita E' sopra lato, sopra Mortarage Mi devo curare Stiamo ulti C-3 C-3 Vado, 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 vado Eben, Eben Eben, Eben Eben, Eben, Eben Eben, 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 Eben No, non ho cura, non ho cura, ragazzi, 25 secondi Non vado Non da Eben Non lo dico più, non lo dico più No, io non devo piccare Eben, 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 Eben Eben, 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 Eben Non c'è Non dovrebbe farcela No, non ce la fa Possible Sto uno io lungo Poi dopo il flash Vado di nuovo Molto side Vai Vai Ho volato CT Hai tu la bomba, Sparker Hai tu la bomba Spagato il muro già, eh Si, l'hanno già rotto Sì, l'hanno già rotto Eben, Eben Eben Levate il window Picca ora 3, 2, 1 Lascia il window, lascia il window, eh Devo, devo wallare Andiamo Let's go, let's go Non vedo nulla Non so se... Wallato, wallato Credo di aver wallato bene Si, ho wallato bellissimo Planto Eh, sarà, sarà Plantato, sicuro Non so se... Non so se... Non so se... 125 su Sova Eh, ce la fa una ragazzi No! Sì! No! No! Non so se... Sono... Sono con te la, Puyo Entriamo, entriamo Sage Ha wallato long Stanno rotando tutti Tutti hanno rotato Porta Sage, Porta Sage, Porta Sage Porta Sage Entriamo, entriamo Entriamo, entriamo Andiamo, flash is inside C'è andrà... Sparkle White Mi devo curare Molto Eben Sista del Norto Flash tiro Saito Wallato Planta Sparker Siti, Siti, Siti Ah, Siti 52, 52 Siti E' sopra, sopra 70, io ho fatto 70 E' tua, te la fai di ulti Smocco Dove è la bomba? Te la planta per te La planta per te Alla ulti è tuo? Side, side, side Right, back side, back side Me ne vado, me ne vado Trovati Easy win, easy win Let's go, let's go! Let's go, guys! Bravi, bravi, bravi Bella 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 Bella, bella, bella Ragazzi Finalmente una partita super Combattuta Dai, questo era molto più al nostro livello, ragazzi Dai, era paletto Molto più Non era, non era una punta